in uno sguardo vago per un sentiero selvaggio irto di spinose sterpagli che impediscono il mio cammino il mare sembra essere vicino una donna mi segue da lontano con lo sguardo la sua chioma è dorata e le copre il viso ad ogni soffio di vento odo il fragore delle onde cerco la meta fra tante insidie il corpo si lacera tra guzze spine sento di poter toccare il suo viso e il cuor mi polsa a mille non riesco a liberarmi da un'ombra che mi imprigiona costruendo la via avverto nell'aria il sapore del sale ora son qui le ferite trasudano sangue il suo corpo è più vicino colgo sul suo volto un solo sguardo che si scioglie in mille rivoli che ci portano al mare iscriviti al nostro canale